Previsioni meteo per martedì 14 luglio. Al nord bel tempo con cielo sereno o poco nuvoloso. Al centro bel tempo salvo innocui cumuli diurni in appennino. Al sud tempo da stabile a ben solleggiato ovunque. Qualche isolato fenomeno sulla Calabria. Venti deboli variabili. Mari da poco mossi a mossi. Temperature stabili in lieve riabili.